Nella pianificazione strategica per il futuro è assolutamente da evitare che lo smart working diventi una misura specificamente rivolta alle donne ed evitare altresì che le lavoratrici si trovino costrette alla scelta dello smart working. È quanto emerge da un interessante studio che l'agrigentina Nicoletta Maria Capodici e Azzurra Rinaldi della School of Gender Economics della Sapienza di Roma hanno condotto realizzando una ricerca sul tema smart working, opportunità e rischi per il lavoro femminile. L'attività svolta ha utilizzato i mesi di ottobre e novembre per la somministrazione di un questionario da cui è emerso che comunque oltre il 75% delle donne intervistate sarebbe disposto a proseguire nello smart working anche dopo il termine dell'emergenza Covid. Il dato rilevante e quasi contraddittorio che viene fuori però è che per il 60% delle intervistate tra quello professionale da casa e la gestione della famiglia c'è un aumento, con la difficoltà di non avere una postazione fissa all'interno dell'abitazione, con la conclusione che il tempo da dedicare a sé è decisamente in calo. Pertanto, Capodice e Rinaldi evidenziano come si determini un flusso di lavoro costante dalla mattina alla sera in cui non è più distinguibile il limite tra attività d'ufficio e cura della casa e della famiglia. L'indagine si conclude con una serie di opinioni colte dai questionari compilati, secondo cui lo smart working sarebbe stressante per l'80%, produttivo per il 75%, complicato per quasi il 50% e soddisfacente per il 40% delle donne intervistate.